come siamo belli quando nasciamo. Crediamo di portarci il sapore del latte e l'odore del burro per sempre. E invece dura poco, nella migliore delle ipotesi, un'unica e brevissima infanzia. Manca il tempo di abituarsi che ecco, arriva la prima turbolenza, l'adolescenza. Strano, fa anche rima. Parole, idee, azioni degli altri iniziano letteralmente a sporcarci. Forse non lo vorremmo, ma la presenza altrui ci cambia. Inevitabilmente. Il registratore della nostra anima è già acceso da un pezzo, ma le emozioni che viviamo in questa fase rimangono immagazzinate in maniera più nitida e ce le portiamo per tutta la vita. Saranno in quel plico di nostalgia che avrà come incipit. Ti ricordi quando... Sì, lo so. Poi arriva la maturità e siamo in grado di ragionare con la nostra testa, capaci di intendere e di volere, almeno per la legge. Non ci bastano più le cose di prima. Cambiamo direzione, pensiamo con la nostra testa e in maniera trasversale, alternativa, bla bla bla. E chi ci può fermare? Credendo di essere liberi, impavidi, ribelli, di avere il controllo su di noi e forse anche sugli altri, possiamo fare tutto il possibile e anche qualcosa di più. Ma anche questo volo ostinato dura poco. Le orbite estreme che descriviamo sono destinate a scontrarsi a quelle degli altri ribelli come noi, che hanno altre idee, altri pensieri, altri colori. Basta una cotta, un tradimento, una competizione, una delusione e voilà! Tutto diventa inesorabilmente relativo. Ed è lì che si delinea tutto. Iniziamo a guardarci dentro davvero e a desiderare ardentemente le risposte e a capire la direzione della nostra breve ed intensa esistenza. Una vita che sarà sempre, fortunatamente, imbrattata da quella degli altri, che a sua volta avrà molte sfumature della nostra, un flusso che avrà bisogno di questo contagio continuo per avere un senso. Siamo semplicemente insieme, combinati, mescolati. Se solo ogni tanto ricordassimo a noi stessi di vederci dall'alto.